forone quasi a zero forone eri in intero sicuro e' il ghiacciolo? e' il ghiacciolo? vado li datemi un ghiacciolo voglio un ghiacciolo allora stiamo eh, sti vola di lì no, no, sti vola di qua sei sicuro? così così non mi piace vai, vai, vai vedi che dopo ti tocca di qua e ti cade avanti olè Vieni! su di là no dai su di là no eh che spettacolo dio abono che paesaggi incontaminati mi viene da fare la pipì quando guardo su e adesso il pettine tu ne fai no non c'è oggi mi sono dimenticato andiamo